Il vecchio vestito di Francesca Maratia e David Lewis. Mi andava stretto o largo, oppure le braghe erano lunghe, andavano a tratti risvoltate, a tratti calpestate e odiate. Non so da che parte era arrivato, comparso nell'armadio con la sua foggia improbabile e inadeguata per ogni occasione. Ed io lo portavo con onore, come si porta la pazienza nelle attese. In realtà sapevo bene da dove fosse capitato, ma un alone di mistero lo avvolgeva perenne mentre prendeva la residenza fra i suoi simili. Erano gli anni in cui stavamo tutti bene e nessuno lo sapeva, però nessuno si lamentava. Oggi sono superato come quell'abito gaga dello scorso millennio. I giovani sono i nuovi protagonisti del nostro tempo e del loro. Tutto è diverso e tutto è concesso, anche se c'è sempre qualcosa da ridire su tutto. Quel vestito era fatto da mani faticose, da sudore e aria malsana di operaia. Era fatto di amore. So bene da dove veniva e dove andava, e non mi vergogno di averlo sporcato con il mio sangue quando sono caduto correndo o giocando al pallone o in bicicletta. Anche adesso capita di macchiare i capi e sono più costosi degli scorsi, magari si lavasse l'anima dei cattivi pensieri. Invece sono qua e sono triste e penso a quando questo momento sarà concluso. Penso se esiste un'alternativa e non la vedo. Mi struggo e mi crogiolo. Come rannicchiato nella lavatrice accesa, non trovo una via e sento pesare il mio peso sull'atlante. Sento le vertebre cervicali cedere giorno dopo giorno. Cerco almeno un'idea, una nuova idea. Qualcosa di cui innamorarmi, il sogno che ti cambia la vita. Cerco quello che vedo che non posso, che non trovo. Questa è la sensazione che mi porta. Di là, nell'armadio si apre un mondo sconfinato. Non c'è nel frigorifero, non c'è sotto il letto, non c'è sul balcone, niente. Triste del mio fallimento, mi bevo una birra e sogno chi è lontano e beve la sua.